Good afternoon to everyone. So I will start with the, a poem La melodia del tempo un sogno. sognai seduta sulle sponde del tempo, rivolgevo lo sguardo nel fiume dell'eternità. Fluiva senza sosta, intorno l'aria era tiepida ma scura. come nata dalla nera anima della notte. Una brezza lieve sussurrava, qui il tempo si specchia nell'eterno. Allora, chiaro come l'acqua limpida lo vidi, il destino dell'uomo era quello di tutte le cose, ma non il suo dolore né il suo desiderio. Dio lo volle responsabile del creato, ma si è ritenuto signore di esso ed ha fallito. Dio lo scelse come mano della storia, ma egli credette di esserne l'artefice ed ha fallito. Dio lo scelse come il poeta della pace, ma egli credette di averne scritto i versi ed ha fallito. L'orgoglio e l'egoismo come cappa, la miseria del cuore come scudo, vagava in solitudine per le affollate vie del mondo. Lamentando il buio, ma fuggendo la luce, cercando la pace, ma gloriandosi della guerra, parlando di Dio, ma disconoscendo la Sua legge. Alla fine l'uomo dice: Ho visto mille cieli, ho letto tutti i libri, ho gustato ogni sapore. Che resta? Allora, privo di colore diviene il mondo, manca della luce. Il buio, il deserto, la notte, il gelo dell'anima. L'umanità si perde nel tempo, privo di eternità, senza speranza, covando un sordo dolore che duole nel segreto e partorisce neri presagi. Chi gli ridarà il tempo? Chi lo ricondurrà alla luce e la pace? Ed il conflitto? Chi ne distinguerà ancora i colori? L'uomo che cieco anera la luce sceglie allora con il cuore e vagando senza meta a volte corre, a volte si ferma ed ascolta. Fino a quando ai confini del tempo ormai stremato, senza più né timore né speranza, rivolge lo sguardo a se stesso e sente per la prima volta nel suo dolore il dolore del mondo e nel suo conflitto quello tra gli uomini e comprende il suo destino più alto e si addormenta nel seno dell'Eterno. Insegnami. Insegnami come amare perché ho perso il cuore. Insegnami la pace perché vivo nel conflitto. Insegnami a vedere la luce perché il buio mi ha reso cieco. Fratello mio, dimmi dove dimori. So dove abita il tuo corpo, ma dimmi, ti prego, dove riposa il tuo cuore? Riposa forse su quell'aspra montagna da cui vedi il mare? Riposa forse nel soffio del vento o nella neve che copre ogni dolore? Dimmi, ti prego, dove riposa il tuo cuore? Dimmi, ti prego, come posso riconoscerti per le vie del mondo? Dammi un segno o un indizio. Non tacere, ti prego. Non andare via senza conforto alla fine del tuo giorno. Se lo sguardo è muto, le parole non hanno più senso. Se gli occhi sono vuoti, non abbiamo più bisogno di avere un nome. Se le mani sono chiuse, dove può mai portarci il cuore? Fratello mio, dimmi dove ti mori. So dove abita il tuo corpo, ma dimmi, ti prego, dove riposa il tuo cuore. Non dirmi che riposa nel deserto o nel profondo delle acque scure. Non dirmi che il tuo tramonto è giunto prima che potessi vedere o godere di un'alba. Se questo è il tuo destino, fratello mio, di chi sarà mai la colpa? Di quale fato? Di quale legge? Di quale cielo? Il cammino. La strada della vita è sempre troppo angusta e la meta si allontana senza scampo, in questi giorni troppo brevi, quando la pace manca nel mondo, quando la gioia non riempie più i cuori, quando il tuo sguardo diventa di pietra ed il cuore miseramente si spegne come l'ultima candela nella notte. Quando vedrò di nuovo il giorno e quella luce tanto amata, solo nel cammino vi è la risposta, che viene portata dal vento in ogni angolo del mondo. Then there is the, the last one is between two words. L'aquila altera insegnò al mondo il diritto, ma lo scrisse con il sangue. Il leone d'oro mostrò quanto povero è il potere se non si veste d'umiltà. Forti nella lotta, spietati nel castigo, alteri nell'orgoglio, eppure caddero entrambi, solo sabbia che il vento disperde lontano, solo un eco che tra le mura antiche risuona, solo un ricordo che il tempo lentamente consuma. Tra loro il deserto, sconfinato, accecante, dimora dell'ultima solitudine un popolo fiero, inviolato, impavido, e tra di loro il migliore degli uomini, l'eletto di Dio, la misericordia di tutti i mondi. Muhammad, il profeta dell'Islam, il principe della pace, colui cui Dio ha dato il difficile compito di insegnare al mondo la fede e la giustizia. I falchi del suo popolo, uomini dal cuore integro, di un'unica fede, lo sguardo ardito, ammantati della veste dell'onore lo seguirono come la luce e il sole. Ed ecco che da quel deserto, ove prima ogni suono si spegneva, ove si attutiva ogni clamore, ove tutto sbiadiva nella monotonia del soffio incessante del vento, ecco da quel deserto, da quella solitudine un grido, una luce, una speranza per il mondo. Da quel luogo dimenticato un credo nuovo, eppure antico come la creazione. Si diffuse come una melodia cantata ad alta voce, come un'onda dell'oceano immenso, come l'alba che disperde ogni tenebra. Mai si spense. Passarono i re, gli imperi del mondo, il tempo che tutto consuma, non l'ha potuta nemmeno scalfire, non l'ha distrutta nell'oblio come le cose del mondo. Non l'ha consumata nel quotidiano delle vicende umane. Sempre nuova, eppure antica, stabile come una roccia, eppure fragile come nuvola, continua ad insegnare all'uomo se stesso, continua ad illuminare la tetra notte dell'umanità, quando ormai consumata nel dolore, anela alla pace e al ritorno presso Dio. Thank you very much.